10 5 4 3 2 1 vai in sinistra 5 e ora chiude in sinistra 5 in sinistra 5 2 volte chiude al rete sempre più apre in sinistra 4 chiude in sinistra 5 meno buca chiude 4 chi è re non ti sento? in sinistra 4 in sinistra 5 in sinistra 5 50 dopo ponte attenzione in sinistra 3 chiude rosso chiude rosso subito sinistra 4 in sinistra 3 chiude a per palo in sinistra 3 5 20 in sinistra 3 anticipa in subito sinistra 3 chiude taglia in sinistra in sinistra 2 donna 2 tempi in sinistra 5 50 50 al rete sempre più chiude si corta 2 volte 100 destra 5 chiude dopo dosso in sinistra 5 chiude 4 in sinistra 5 chiude 4 in sinistra 5 chiude dopo dosso pulito eh in sinistra 5 chiude 4 50 al puglio 34 meno 150 sinistri chiude castello in sinistra 5 20 in sinistra 5 in sinistra 5 ballo destro 4 pulito 50 35 sconnessa 50 occhio scicante entroci più piano entroci più piano bravo ok subito destro 4 scalino in sinistra 3 donna vai chiude castello pulito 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 bravo senza di più in ritardo in taglia senza 3 meno in sinistra 2 donna pulito pulito in versione sinistra in sinistra 4 scivola in sinistra 2 sale volto pulito la prima la prima ok vai vai bravo sinistra sinistra vento in 3 chiude 20 tosso destro in sinistra 3 meno in sinistra 4 lunga chiude 3 uretti 50 sinistri dopo mano rosso tosso dritto e subito sinistra 5 lunga e allo stop piglio sinistra 2 allo stop piglio sinistra 2 tranquillo eh bravo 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 vai testa piena testa 5 deciso 100 denti in testa 5 meno chiederei diventa 3 più e chiude al fallo due volte una seconda di più 100 sinistra 5 muro sinistra 5 muro 10 sinistra 30 non lo fasciola qua ugo testa 5 testa 3 più chiude in albici va a sinistra 3 chiude testa 3 più chiude albici va a sinistra 3 chiude destra in albici va a sinistra 3 chiude in testa 4 di riassero in sinistra 3 chiude in testa 3 più decisa sinistra 3 per quanto questa continua testa 5 bravo stacca tornate destro pulito ugo pulito la prima bravo bravo sinistra 5 chiude testa 4 meno sinistra 4 meno chiude e subito testa 3 meno chiude 50 sinistra 3 meno chiude 20 3 testa 3 meno chiude bocca lunga 20 testa 3 più chiude in testa 4 lunga apre in testa 3 meno tonta in testa 3 meno tonta 50 ministra 3 in testa piena chiude 4 accorto in testa 4 chiude in testa 4 chiude subito sinistra 4 lunga chiude poco latine vai vai ok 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 non hai visto quanto abbiamo fatto? lega va a destro che dici meglio o peggio di prima? meglio dici meglio?